Eccolo qui, il nostro Valentino, il re di Berlino! Ma che eleganza! Ma che, ma che, ma che, ma che, ma come cacchio c'è vestito? Valentino, eccolo che va ad accogliere i protagonisti del film! Prego, caro, di qua, come va? Prego, prego, sono dei rossi, dei king, scusa, il re di Berlino adesso, da Parigi a Berlino. Prego, caro, hai prego, sono dei valentino, benissimo, gli abiti, il prossimo anno li faccio io, prego, prego di qua, prego, la gona no, la gona no, l'unifex va molto, ma la gona no, la gona no, scusate, ma io sono un orizzatore. Hello, my darling, I am Valentino, you know, how are you, but why you are too much naked, don't I'm afraid though? Are you Italian? Si, Valentino, the stylist, you know, si, Valentino, io parlo anche italiano, parlo italiano, non mi conosco, sono famoso in tutto il mondo, sono il più grande spirito del mondo, come mai mi sei venuta così, nida, meno male che è la pasta. Io non sono messa in italiano, io non sono in italiano, perché sono excitement. Si, fai vedere com'è cosa passa dietro, che mio look va dietro, com'è fatta? Come è fatto, è italiano? È italiano? E io... Fai vedere, ecco, carino, meno male. Io ho comprato a Firenze? Ho capito, vieni a Milano a comprare, o a Parigi, ciao a Cava. Ciao. Ti do una stuola, se hai prego. No, grazie. Ciao, Cava. Buona stuola. Buon appetito. Buon appetito io. Ciao, Sam, ciao, come va? Sei benissimo, my friend. Hai freddo? Vuoi qualcosa di Valentino? Ah, sì. Benissimo, ti faccio vedere un cappuccino? Lo vieni? Qualcosa così in pello, cosa dici? Grazie, Cava. Te lo faccio vedere. La signora mi dica benissimo. Grazie a lei. Sviiglia a Polamarzotto, però, eh? La signora mi dica benissimo. Oh, come are you? Where is your camera? Sorry, I am Valentino, you know? Yes, Valentino, love me. You have packed the beer? Ok, manda me the beer, faccio il pesciotto. I'm going to see you. Nice to see you too. How are you? Very, very. Oh, how are you? I am Valentino, you know you are the king. I am the king of the murder. Really? You can say in America that I am the king of the murder? King of the murder? Of the murder, the murder. Of the style. Oh, right, right. Ok, thank you. Go, Cava. Vai a fare dentro. How are you? Hey! How are you? Ho! Ma what are you dressed? I am Valentino, ti mando la roba, non va a mente? I'm kind of going to the Rockstar kind of vibe. Eh, vai a fare Rockstar, non è le prime cinematografiche. Grazie, prego. Ok, prego, Cava. Prego, prego. Ciao, prego. Me non piace, eh, me non piace. Ciao, bello. Nessi fare neanche il trago. Il verde no, è miurta il verde, il verde, il verde, il verde, il verde, il verde, il verde. Guarda qui, fai vedere, saluta le persone, non fai vedere che c'è il grande, perché c'è il verde non va bene. Che carino il vestito, very well. Who makes it, who makes it the dress? You know what, I'm crazy, because I have so many different people. Ah, different people? Valentino? Valentino, benissimo. Quale dei soldi? Si. Valentino, questo di chi è? Ah, sotto un misto? Much misto. Va beh, pacchiare, decoupage. Prego, li, per lì, inizio, e vai, Cava. Oh, vabbè. Oh, hello. How are you? Very well, how are you? You remember me, Valentino, in the world? Yes, of course. And your friend, your friend, is an hobbit as you? Is an hobbit as you? Is an hobbit as you? Yes, hobbit, yes. I can, my friend, Armand, he said, come me, I'll be a hobbit. All the best, thank you very much. Hey!